Bisogna fare qualcosa prima che sia troppo tardi Prima che sia troppo tardi? Ti ho solo accarezzato una spalla Sulla pelle nuda Ma perché a me una spalla nuda copri e non succederà più Perché io non ho ancora capito cosa avrei fatto di così molesto con quella cazzo di carezza Stai paragonando una carezza sulla spalla a un tentativo di stupro E' solo perché hai avuto questa sensazione Bello rivederti Ma per tono non si direbbe, eh Hai ragione, la mia sembrava la reazione a un'attacca che ti dà 6 mesi di vita L'avresti fatto? Non dire cazzate Io non devo dire cazzate, io ti sono chiesto in che senso la cuore ha una carezza vera Io lo so che cosa ho sentito ieri sera Il suo sguardo, la sua mano sulla mia spalla, sulla pelle nuda Volevano dire una sola cosa Quella stronza ha una certa fantasia Ma mi pare assurdo che uno possa fidarsi di una fantasia e basta Che cosa è successo, davvero, ieri sera?